no se mi dopo un po si scarica c'è devi parlare porca guarda pronuncio c'è un cazzo tanto si riaccende da solo mi so no mi riparte il fumo ah ti vedi aspettando ma no ma già non si vede un cazzo ma perché ti vengono queste idee no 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 stai sgravanto non sei mai scritto ok mi vuoi dire un disastro bro un disastro ti puoi sparare il fumo non si vede niente no ragazzi sto esagerando è super tardi e si ritrova la camera piena di fumo porca grotta spegnisci spegni il titolo ma sta continuando a andare non è giù non è pure qua c'è questo che è il fumo no vabbè adesso mi ha scravato io non ho capito lui entra neanche a letto ma sai cosa vuol dire togliere tutto il fumo in quella camera non è vero non è vero non è vero no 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 fai andare a dormire va sicuro non ti farà a me dormire cosa vuol dire stop io rivolgo cazzo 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 che cazzo mi diceva guardiamo un attimo qua mi sa la situazione cazzo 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 sta fiammato il tempo ci trovi fiammato il tempo non ci trovi fiammato il tempo fiammato il tempo ma che cazzo mi dicevo come facciamo per lo scena adesso ha ok non ci trovi non ci trovi no bro fiammato il tempo non ci trovi stavano a scherzo convincerò che puoi fare uno scherzo ok ci sta ci sta cazzo Ok, cosa mi dico? Convincitevi che volete fare uno scherzo. Esatto, lui sta andando a letto e vogliamo fare uno scherzo a Cap. E poi come la facciamo? E lui vieni? Però non giù e dici, Cap è fuori, ma non ricordi, vai sotto il Cap. Andiamo in Cap. Passo con loro? Sì, sì. Grazie. Boa, boa. Cap, Cap sta andando a letto, fai uno scherzo per forza. Andiamo, andiamo. No dai, profidati. No, frat, ti vieni. Ehi, vabbè, scendi, scendi nel volo. Povero, boe. Povero, boe. Povero, boe. Sta arrivando. Sta arrivando. Sta arrivando. No, è già da. No, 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 no. spingi sta roba non si vede niente io non c'entro un cazzo no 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 ragazzi io guardate entro guardate entro non si vede niente dove stai? dove stai ferro? non si vede nulla ragazzi dopo cosa stai distrutto? abbiamo distrutto la camera di popolo vai iscriviti al canale ci prego no però ma il problema è che per te io col fumo ci mettiamo in moto no guarda che cazzo dormo? dove cazzo dormo io raga per favore guarda mi sento male mi sento male mi sento male oddio dai un respiro ma ragazzi mi sento male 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 tutto un fumo non si vede la camera capo è pazzo capo è veramente pazzo ma proprio dobbiamo fagliare no il problema sapete qual è è che qua rimane tutto il fumo sicuro non si vede un cazzo dove cazzo sta? mi sento male ma questo è stato così chiuso no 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 capo vieni a vedere mi sento male mi sento male no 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 capo è stato così ma vieni da la fumo no è già aperto non mi sento male però ma guarda quando entro mettetevi un cazzo no dai che carissimo venite a vedere il colcomè che bel culo grazie bro no ragazzi non l'avete capito non l'avete capito non l'avete capito quello tipo sembra che la casa è andata fuori oddio non l'avete capito come l'accento non l'avete capito come la casa è andata fuori no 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 porca droga ma dov'è? porca droga non torna qua eh oddio no raga è sgravato si è sgravatissimo ma la mia ragazza è per quanti è andata sta roba ho un'idea E continuiamo a mandare fuori No, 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 bro Ma guarda, non si vede la fine Cioè, guarda la fine Tu avrei la sacca Ti dirai quando Sto prendendo una camera di me Bro, no, no, no Tieni un attimo Tieni un attimo, guarda Dimi se mi si vede la fine Non si vede, non si vede Non si vede, scompari Regà, può garantarmi, come è possibile È sparito È scomparso Non si vede Scomparso, non si vede È scomparso, è scomparso È scomparso Oh, cazzo Non mi sento male Non mi sento male Guarda il sfumo che sta uscendo da qua Perché non è bello Pesta Maia, porco tu Ma che male No, ma che questo è lo sgriaco Porco Ma lei mi mette mezzo Come è peggio in casa Ma ragazzi, questo è gravissimo Maia, la macchina del fuma cup E soprattutto Mai fare scherzi con lui A luna di notte Gravissimo No Io e anche dormire Se se vedi su Tu fai un favore Sì, siamo zitti Arrivo Arrivo cucciolo Il papà è incazzato Ok, qua bisogna far passare Almeno 10-15 minuti Ma appena un'ora Grave, raga Non chiude la porta Ma infatti, ma vuoi vedere No, ma fumo quasi Ma, ma sti No, ma il capello nero Non è che non lo vavamo Ah, ok Scusate Bravo, fai così Bravo, fai così Mamma mia, Kate No, non esce il fumo Bravo, bravo, cazzo Ah, ok, fallo solo una volta Fidati Fai tipo V, forte Che abbiamo E' cambiato Non ho senso Non ho senso Sono proprio la fine della casa Anche la casa No, ma infatti è tutto No, ragazzi Troppo grave Abbiamo sgravato Abbiamo sgravato No, no, abbiamo troppo sgravato Cioè, ha venuto sgravato Perché non l'ho fatto No, no, anche tu hai sgravato No, l'ho fatto No, bro Ma che idea di merda, capo Bro, abbiamo Bro, è stata l'idea peggio No, bro, adesso basta Mi fa forte È lunga, raga, ma che cazzo Comunque Dalla villa È tutto Spero che questa sessione di scherzi Vi sia piaciuta E non so cosa dire, raga Abbiamo sgravato E già io ci ho chiamato di sopra Che vado a dormire Non lo so, raga Un po' così Mi dispiace Per poco che ci dovrò dormire Comunque con questa poca luce della piscina Cioè, tanta luce Ma forse poca Che mi si rievo in volto Io vi ricordo Iscrivetevi Droppate un like, cozzo E ci vediamo nel prossimo video Bella rega Allora direi Situazione dopo dieci minuti Non male Sta più o meno andando io Tutto il fumo E direi che può Non l'ha presa Malissimo Anche per lui Facci doverlo a dormire Raga, figa E ora non si respira Ok, se fai qualcosa Ti metterò nel dosso Ci divertiamo Ti metterò nel dosso Che secondo me Dici Sì, sì Devo prendere la macchina E scappare via Sì Ok, io non ti ho le chiavi Te ne ho la seconda apposta No, ok, sì Ma proprio Non sto scherzando Io me ne sto fuori No, no, anch'io Anch'io, anch'io No, se metti qualcosa Io davvero Non ti seguo per nulla Non ti seguo per i video No, no, non te lo giuro No, no, no Guarda che sorriso Che c'è il pazzo Guarda Sì, è tutto così Che tremo per il conto No, non lo farei mai Ok, fermo questa foto Vai, andiamo a mettergli Pesato Sì Cosa serve, figo Sapete cosa serve, figo No, vedi Che cosa Si Costruiscono bomba carta Di quelle tipo Che fanno una botta Della madonna Mondo Mondo Voglio costruire La stanza segreta Sì E io Sì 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 No No Ok, se non ritanto Non si fa male Giustamente Si fa male Con la bomba carta Ok, indipende Cosa ci metti dentro Se ci metti dentro I chiodi Porca mia Sì La bomba carta C'ha tanta polvere Per spazio È tipo un petardo Ma Eh no, ok Se ci metti dentro Le cose Scrovi I rao I raidi I raidi I raidi Sì Io li ho potentissime Io gli Zeus Di più I Zeus Ok, io una volta Vero comprare Un roba del legale Il era un round 5 Tipo un roba del genere È illegalissimo E tipo una bomba carta Ah, ho capito Io mi dico Lo che aveva 80 grammi di polvere Più tardo sotto al letto A chi? Un terif Un terif Ma Ti ho fatto Sempre in testa 80 grammi di polvere Di spazio Considerate Quello di oggi Ne avrà forse uno Ma dei tipo I cobra No, bravo Il cobra 4 Ok, qua io sono I più forti E' proprio il più forte Che c'erò E tipo 80 grammi di polvere Di spazio Tu non hai capito Non ascoltare questa verba Tu non hai capito I vicini escono di casa E chiamano i carabini E se faccio spogliare una cosa Ok, sì, sì Se ne va a fare A 100% Ma tu ci vieni adesso qua Ma ti pare No, no, sono legali Il cobra 4 non è legale Ok, spiazzato Ok, giù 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 Povero poco Io voglio andare a dormire Sì, è l'uno e mezzo Sì, anche io devo andare a dormire Ok, beh Vabbè Io Noi vi saluto Ciao, cuccioli Se faremo una scherza Refe non lo vedrete mai Perché io non lo posto Ok, quanto te la rischi Per andare al posto di Conti A dormire in camera di Refe Dopo che sta chiamando Da mezz'ora Conti Di andare a letto Ed è straincazzato Perché Sono 10 Pro 10, ok 3, 2, 1 4 No, ok No, no, no Non ce la faccio Ok, 20 20 Se la bussi 15 15 15 14 Cazzo Però Ho sudato e freddo Ok, questa cosa Non la fai neanche Ok, per quanti soldi lo faresti? Per quanti soldi? Gratis Ok, vai No, però con quello la 10 1, 5 No, no, no Bro, io non ce la faccio più Non ce la faccio più Ok, se io faccio 2, 5 No, no, no No, no, io basta Stop, bro È gravissimo Scherzo, rife O via Mi ho steggiato Il mio L'ho detto Vai, vai, vai Arrivo, scusa Arrivo, scusa Vabbè, però Per quanto mi riguardi La posso leggere pure qua Vabbè Tu non puoi fare Queste la bocca a me Perché la macchina non è mia Guarda, guarda L'abbè, è bloccato Ma che cazzo hai? Tu cazzo Non ridi Mamma mia, fastidio Ma che cazzo hai? Continui Guarda, guarda Guarda, guarda Adesso si chiede Guarda Adesso si chiede Ora, ora Guarda che io Guarda Adesso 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 Andiamo a fare un giro Andiamo a fare un giro Ok, appena si chiude Andiamo a fare un giro Andiamo a fare un giro Vabbè, andiamo in centro Quanto sarebbe figo Se avessi un gancio di traino? Ok, accendi Ascoltami Apri Ma, eh, bro Ma, c'è una terra E, bro, ma tanto È lui che non entra Guarda che ti stiamo facendo C'è lui che prendo Ok, ora Ora, ora Chiudilo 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 A tre quarti Chiudilo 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 No, sta arrivando Ok, ok Girati e andiamo davanti con la tua Così la prossima volta Devi prestare per forza la tua Devi per forza prestare la tua Ok, girati Vai, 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 vai No, non devi accendere i fari Fari, fari, fari Basta, basta Qua, qua, qua Qua, qua, bro Oh, tu, ti sbagliato Ok, stop L'abbiamo in curata, ragazzini No, ok, stiamo in macchina E ragazzi, nessuno deve più uscire Aspetta, la metto, la metto, la metto tutta dentro Sculaccialo È lui che ti va a fare lo scherzo Ti ha fatto lo scherzo Sculaccialo Ti vedete, sono troppo Tu va a mezzalo, non devi fare questo Non parlare Accarezzalo Hai esagerato o ce l'ho merita? Ce l'ho merita Ce l'ho merita Ce l'ho merita Ma no Sono tutte mie le idee No, no, posso andare con il cazzo Ah, ok Ma proprio sono sua L'ho merita Ci siamo Nessa La notizia La notizia La notizia Ci è una notizia Qualità Da Ad La notizia La notizia